Stupido spark rocca abbassati e avvicinami la giugolare ti faccio morire male miau miau e berrò il tuo sangue in teschi di gatti dei miei antenati morti nel tentativo di ucciderti, ciruzzo perché sei tutto sporco. Dove ti sei infilato ciruzzo? Nella canna fumaria. Tossico pervertito di un ciruzzo. E i branco di gatti stormo di gatti insieme di atomi a legame covalente come diamine si chiama un miscuglio eterogeneo di gatti. Vabbè stupidi felini abbiamo finalmente scovato il nemico per eccellenza spark rocca, lasciate parlare me che sono il gatto rosso alfa e omega di questo covo di gatti gattanti gattatori da generazioni feline. Fate gli indifferenti anzi no attaccatelo ma attaccatelo con indifferenza adesso fatele fusa non fusa d'amore ma fusa di odio si siate fusi di testa di odio niente fate schifo come soldati miau miau spark così ci annienterà. E voi gatti mucche fate qualcosa attaccatelo ma con soave indifferenza felina. Dobbiamo sterminarlo miau miau annientarlo distruggerlo facciamolo a fettine secondo me nella salsa barbecue è più buono. Ma perché mangi sempre tu per primo stupido gatto rosso kmeer lasciami un po' di pezzi di spark rocca anche a me. Sono il gatto rosso pidor figlio di kmeer nipote di miau zetung colui il quale codesto è quello di cui si narrano le gesta feline più miau miau di tutto il mondo miau miau, colui il quale sconfisse i demoni baubau e chip chip, colui il quale sconfisse il perfido spark rocca e adesso se lo sta pappando, colui il quale entrò nelle grazie della miccia aberta, la miccia della zampetta aperta. O si spark rocca continua o si, sono stato un genio a dargli un cuore di cervo di manatta ma al posto del tuo, in cambio adesso coccolami, grattini dietro il collo no davanti no dietro vabbè fai tu coccolami fino alla morte stupido schiavetto di uno spark rocca della minghia miau miau. Mi stiracchio tutta o si, cof cof. Cof cof mi è andato di traverso una palluzza di peli pubicito e schiavetto spark rocca, a proposito posso rivelare al mondo che il 23 luglio 2021 esce il tuo prossimo singolo. Ops. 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 Ops.